Ciao, andiamo a fare questa base morbida per fare una bella torta con frutta fresca e crema. Metto le due uova dentro una ciotola, aggiungo lo zucchero e sbatto con le fruste elettriche. Questa è un'ottima soluzione per non fare sempre la solita crostata di frolla che rimane sempre un po' duretta sotto la frutta fresca. Questa base invece è morbida, è una sorta di torta però bassa. Aggiungo l'olio, dopo che ho sbattuto un pochino le uova, aggiungo l'olio di semi. Io ho messo olio di semi di mais, ma anche di girasole, di arachide se volete. Ok, lo metto tutto e continuo a sbattere. Aggiungo i 2 cucchiaini di lievito dentro la farina. 2 cucchiaini non pienissimi, perché non è che deve crescere, la base non deve crescere tanto. Aggiungo il latte deve essere a temperatura ambiente. Continuo a sbattere e poi aggiungo la farina piano piano. Se volete potete aggiungerla setacciandola. Io adesso soltanto con una mano sto facendo così, però va bene lo stesso. Continuo con le fruste. Ok, ho preparato un contenitore per crostate e con questa dose il contenitore deve essere da 30. In questo modo non viene alta la base, eh? Altrimenti se ne mettete uno piccolino vi verrà la base più alta e non andrebbe bene. Lo imburro e poi lo spolvero con la farina, però questo è un contenitore nuovo e quindi dovrebbe staccarsi facilmente. Nel frattempo ho acceso il forno a 170 gradi ed ecco qua. Metto l'impasto. Adesso in forno per una ventina di minuti all'incirca, regolatevi con il vostro forno. Una volta che è bello colorito, non molto, lo tiro fuori. Ora lo faccio raffreddare e lo giro. Ed ecco, la mia base. Ora non mi resta che farcirla, vedete com'è morbida, però la bagno lo stesso, eh? Prima di farcire bagno con un po' di acqua e zucchero e dentro ci ho messo anche un po' di succo delle fragole, oppure mettete un liquorino. Scusate, ho velocizzato un po' il video. Questa è la mia crema pasticcera, vi metto la dose in descrizione. E farcisco a piacere. Bene, amici, vi ringrazio della visione. Ciao a tutti e ci vediamo al prossimo video. Ciao.